Sono Roberto Cherubini e vi do il benvenuto al podcast dedicato alle poesie maceratissi di Giordano De Angelis. Io non potrei campare, c'ha i capigli di una capiniera, quando che canta pare da sindì tutte le voci della primavera, le voglio bene, ma mi fa morire. Essa è capricciosa, ma però, tra tutte le vardasce, è la più bella. Quando non c'è, mi viene un gran magò, se mi sfiora, mi viene la tremarella. Mi ruba tutte quante le emozioni e le racconta a chi la sta a sindì, qui lì gli viene tanta commozione perché gli pare da sindì un violino. Se per tant'è c'è la malinconia, essa te ve vicino e te consola, ad è la meglio cura che ci sia. Dopo, lo cuore, pare che te vola. Caglio da fare. Sono innamorato cotto. Se poi da caso se pugliesse via, per me sarebbe finita, meglio morto. Io non potrei campare senza poesia. Grazie per aver ascoltato il podcast dedicato alle poesie maceratesi di Giordano De Angelis. Se avete apprezzato questo episodio, non dimenticate di iscrivervi al podcast per restare aggiornati sulle prossime uscite. A presto.